solo che hai di salvare la gente, ci stavo lasciando le pene. Basta con i ringraziamenti, cosa stai facendo? Preso. Eccolo di nuovo, giunti alla resa dei conti, pagliaccio. Ma che succede, due Eros? Allora tu, adesso devi spiegarmi una cosa, perché mi assomigli così tanto, eh? Non dire sciocchezze, sei tu che assomigli a me. Fino a poco fa eri soltanto una statua. Di che stai parlando? Sei un bugiardo! Impostore a me! Ho capito il mistero, uno dei due è il vero Eros e l'altro è la statua a cui Pigmalione ha dato vita. Il guaio grosso è che non so distinguere l'uno dall'altro, sono brutti tutti e due. Scendi dal mio carro, brutto impostore! Il carro è mio, sei tu che devi scendere, dai, sloggia! Adesso ho anche due papini, questa cosa non mi garba, un'ora più che sufficiente! Sono io l'unico dio del sole, il grande Apollo! Sei un bugiardo! Qui sta succedendo il finimondo, ho un'idea! Vado a chiedere consiglio a zio Poseidone, dio del mare! Zio Poseidone, zio Poseidone, oh! Sei un impostore! No, l'impostore sei tu! Smettetela di litigare! Scusa se ti ho fatto aspettare, tesoro! Guarda che cosa ti ho preparato, l'ho fatto con le mie mani apposta per la mia piccioncina! Coraggio, bellezza attenta! Scusa, ma io non li conosco ancora i tuoi gusti! Ecco qua, una bella zuppa di miso! Che ne dici di una fetta di carne, pupa? Ehi, ma perché non ti piace niente? Come sei difficile pensare che da queste parti sono tutti buone forchette. Non mangerò mai più per tutta la vita. Ti supplico, divino Zeus, lasciami tornare dal mio Pigmalione. Voglio stare con lui. Impossibile, non puoi preferire la sua topaia alla dimora degli dei. Resterai qui con me. Non voglio restare qui. Lo sai che quando piangi sei anche più carina, bel bocconcino di marmo? Sta tranquillo, ora facciamo insieme un bel gioco, così ti passa tutto. Allora, sei pronta, dolcezza di papà Zeus? Che cosa vedo, mia dolce fanciulla? Cosa fai qui? Per tutti gli dei dell'Olimpo, le travegole, questo bestione mi assomiglia come una goccia d'acqua. Chiudi quel becco, è possibile? Vieni qui, carina, ci penso io a farti divertire. Giù quelle manacce dalla mia ragazza, hai capito, brutto bestione? Ti sbagli, questa è la mia ragazza, sono io il padre degli dei. Bugiardo! Impostore! Sono io il vero Zeus. No, sono io. Devo provvedere in fretta, le cose si mettono male. Quanto siete stupidi, dei dell'Olimpo! Continuate pure a litigare! Voglio divertirmi con voi fino in fondo, così Zeus imparerà a fare il prepotente! Ti cercavo, Pigmalione! Che cosa vuoi, Pollo? Senti, finché si scherza, si scherza! Ma ora devi smetterla, l'Olimpo è tutto sotto sopra, qui non ci si capisce più niente! Era proprio quello che volevo, creare la confusione totale! È colpa di Zeus che ha rubato la donna di marmo! Ora le mie sculture distruggeranno il mondo! Ma che cosa sto dicendo? A che serve vendicarmi di Zeus? Che me ne faccio della mia vendetta? Se ormai ho perduto la donna di marmo, l'ho perduta per sempre, lo so, perché Zeus non si è innamorato di un bel soldatino? Quel ragazzo mi fa pena! Dove sei, donna di marmo? Attento, lì c'è un altro piombo! Aiuto! No! Seguito un tentativo di suicidio, ti conviene rimandarlo. Ho trovato un modo per risolvere la faccenda. Di che si tratta? Ti farò riavere la donna di marmo, così riacquisterai fiducia negli dei e in me. Non stai scherzando? Ti sembra il momento di scherzare? Non temere, farò di tutto per aiutarti. Oh, ma dove è andato a finire Pigmalione? Pure era qui un attimo fa. Sono qua giù. Senti, un'altra volta, non mollare la presa in quel modo. Come sono sbagliata. Ti sta proprio bene, così la smetterai di dire che sia il dio dell'amore. Perché qui ce n'è solo uno, il sottoscritto. Bugiardo, sono io il dio dell'amore, lo sono sempre stato. È ora di smetterla, ragazzi. Sarò io a giudicare chi di voi è veramente Eros, perché ho un metodo infallibile. Cominciamo da te, vuoi girarti? Molto bene, signori, avanti il prossimo. Vediamo. Ho capito tutto, signori della giuria. Il vero Eros è lui. Finalmente! Come fai a dire una cosa del genere? Siamo identici! No, una differenza c'è. Tu non hai neanche una pulce in mezzo alle ali. È vero, parole sacrosante. Sono uno sporcaccione io. I miei migliori amici sono scarafaggi e mosche. E l'ultima volta che sono stato in piscina mi hanno pagato per farmi andare via. Se cammino per la strada la gente sviene e i fiori appassiscono. Ah, come sono contento di essere sporco. O meglio, preferisco lavarmi quando mi pare. E cioè il meno possibile. Hai capito? Te l'avevo detto che il mio metodo era infallibile. Come potevo sapere che il dio dell'amore non si lava mai? Meglio impostore che sporcaccione. Beh, ciao ragazzi, ci vediamo presto. Ciao, vai a casa di Pigmalione e aspettami lì. Io intanto cerco il modo di farti tornare una statua come eri prima.
Non so cosa farebbe l'Olimpo senza di me. Ma cosa è successo, Apollon? Perché quello lì va via così? Ma è tutta opera tua, carino, è rimasto incantato dal tuo fascino. Davvero, è quello che pensavo anch'io, ma non l'ho detto per modestia. Non capisci neanche le battute di spirito. Che dicevi, cara, non ho sentito. Niente. Ora ascolta, Nerottolo, c'è un mare di lavoro da sbrigare, me la daresti una mano? Riesce sempre a incastrarmi. Sembra facile distinguere un dio dall'altro. Invece è una cosa estremamente difficile. È troppo difficile, signori. Distinguere un bruttone dall'altro. Questo programma è titolato... vi presento il giudice di gara. Ecco a voi la prima coppia di concorrenti. Non credere di farla franca, lo sanno tutti che sono l'unica vera Afrodite. E invece ti sbagli, sprecherai le tue forze, carine, perché sono io Afrodite, la splendida dea della bellezza. No, sono io, bugiarda! Non mentire, sono io! Bene, adesso controllo subito, vediamo un po'. Ecco, ci sono! Sto per emettere il giudizio finale. La vera Afrodite è quella là! Oh, evviva! E tu perché dici questo? È semplicissimo, io conosco un segreto. La vera Afrodite ha un neo sulla coscia della gamba destra. Ecco, abbiamo eliminato l'impostore. Oh, non è possibile che tu non mi riconosca, sono io il tuo vero papino. Dai, smettila, non dire scemenze, sono io tuo padre. Facciamo una cosa, quello che aumenterà la mia settimana sarà mio padre. Sì, te le aumento, te le raddoppio. Neanche per sogno ti ho dato un aumento del 20% la settimana scorsa, non ti basta? E ci picchia, che uomo di carattere. Adesso sai chi è il tuo vero genitore. Sì, infatti, è lui Apollo, perché il mio vero papino è tanto simpatico ma non ha carattere. Sono io l'unico dio del mare, vuoi no, smetterla? No, Poseidone sono io. Apollon, sarà un gioco da bambini riconoscere il vero Poseidone. Avanti, cominciamo. Che sta succedendo? Fermate quell'acqua, vi prego. Aiuto, non so nuotare. Salvatemi, tiratemi fuori di qui. Ti sei scoperto da solo, impostore. Il dio del mare non ha paura dell'acqua. Perciò sono io il vero Poseidone. Colpo di scena, amici. Incredibile, ma vero. Zio Poseidone non sa fare neanche il morto a galla. Ma è assurdo, è una vergogna. Non lo dire a me, ti prego. A voi gli ultimi concorrenti. Questa volta è facilissimo, Apollon. Guardalo bene. Il padre degli dei non può essere un forzuto bestione come lui. Al contrario, impostore, il re dell'Olimpo non può avere un fisico malaticcio come il tuo. Niente paura, ho un testimone molto attendibile che riconoscerà subito il vero Zeus. E chi sarebbe questo testimone? Ve lo presento subito, signori, è lo scultore Pigmalion. Finalmente sono salvo! Caro Pigmalione, dia a questo gentile pubblico chi è veramente il padre degli dei. Ti farà un regalino che neanche ti immagini se dici che sono io il vero Zeus. Perché sono io? Questo cialtrone impostore è solo una statua che si è montata alla testa. Io non posso sbagliare di certo, perché ho scolpito quella statua con le mie mani e la riconoscerei. E dichiaro davanti a tutti che tu sei la mia statua senza ombra di dubbio. Cosa dici? Sei pazzo? Allora è questo il mio nonnetto Zeus, il padre degli dei? È una menzogna, si è sbagliato! Sono io il vero Zeus! Perché non dici la verità, scultore da strapazzo? Attento a come ti rivolgi a me, sei soltanto una statua di marmo, ricordalo! Farabutto! Ti farò rimangiare tutte le tue sparche bugie, perché sono io il padre degli dei. Pollon, ti supplico, fa qualcosa, quel testimone non capisce niente, aiutami! Senti, tanto per cominciare non mettermi le mani addosso. E poi Pigmalione è un grande artista e nessuno meglio di lui può riconoscere una statua scolpita con le sue stesse mani. Evviva! Ho fatto piazza pulita, gente! Bene, bravo! Evviva! Evviva! Ancora! Vieni con me, Pigmalione, c'è una cosa da sbrigare. Sì, va bene. Avanti, c'è una sorpresa per te. Oh! La mia donna di marmo! Pigmalione! Oh, amore mio! Pigmalione! Così vi siete felici e contenti, che bello! E il merito è tutto tuo! Anche tuo! Io e te siamo una bella coppia, Nanerottolo! E per chiudere in bellezza voglio scoccare una freccia un po' speciale, quella che prendo per le grandi occasioni, guarda, eh! Aiuto! Sono Zeus, il padre degli dei! Tiratemi fuori di qui, fate qualcosa! Salve laggiù! Come stai, pancione? Ti ho portato qualcosa da mangiare, vedi? Tieni, anche se l'ho fatto apposta per te non c'è bisogno di ringraziarmi. Ma cosa dici? Non voglio ringraziarti, voglio che mi liberi. No, amico, l'unica cosa che posso fare è riesaminare il tuo caso. Ma fino a quel momento dovrai startene buono. Non posso stare tranquillo. Vedrai, ciccione, prima o poi verrà tua moglie a liberarti. Arrivederci, carino. No, non vi andate, liberatemi, non lasciatemi qui. Non fare tante storie, il tempo vola in fretta e mi raccomando, comportati bene. È proprio questo il guaio, qui dentro non posso neanche comportarmi male. Oh, povero me, povero me.